Sesta corsa, una bella corsa per cavalli anziani, premio Aniok Forlì Cesena, 1 Crusoe dei Greppi, Gianvito D'Ambroso, 2 Can dei Greppi, Marco Stefani, 3 Zola Chi, Sandro Miraglia, 4 Barbabietolo Lopel, Antonio Di Nardo, 6 Corallo Pisano, Carlo Udorovic, seconda fila 7 Africa Jet, Alessandro Raspante, 8 Volnik Ducras, Lorenzo Baldi. Macchina che prende velocità con Zola Chi che cerca di scavalcare Can dei Greppi. Zola Chi al comando nei confronti di Can dei Greppi, di fuori c'è Corallo Pisano, poi Barbabietolo Lopel che è in seconda pariglia chiudendo la corda Crusoe dei Greppi e precedendo Africa Jet e Volnik Ducras. Si completano i primi 200 metri di Zola Chi in 14,5. Can dei Greppi è seconda in corda, di fuori Corallo Pisano, poi allo steccato sempre Crusoe dei Greppi con accanto Barbabietolo Lopel alla retroguardia Africa Jet e Volnik Ducras. Pariglia alle spalle del leader Zola Chi che ha fatto 29,3 per i primi 400 metri di corsa, ha preso la testa e ora cerca di graduare il ritmo per quanto possibile, perché comunque è un cavallo che agisce sul passo, non ama gli stop and go. 44,5 per i primi 600. Zola Chi a condurre al largo sempre Corallo Pisano, Barbabietolo nella sua scia, Can dei Greppi che è seconda in corda, 59,5 la metà gara, si viaggia sul piede dell'1,14 con Zola Chi che guida, secondo in corda è sempre Can dei Greppi. Barbabietolo che attende in pariglia, Corallo Pisano sempre allo scoperto, il chilometro che se ne va in 1,14,8, non cambia nulla, posizioni cristallizzate sin dall'avvio, anche a metà della retta opposta alle tribune. Zola Chi in vantaggio, in controllo, in attesa della prima mossa che viene effettuata ora da Barbabietolo Lopel che sposta in terza corsia, sulla retta opposta passata in 14,3, insiste Barbabietolo in mezzo alla pista, sospinge Corallo Pisano ad attaccare Zola Chi che si difende allo steccato, Can dei Greppi in attesa dell'open stretch, la piegata conclusiva in 14,5, in vantaggio Zola Chi, va di dentro Can dei Greppi, al largo Corallo Pisano, insiste Corallo in mezzo alla pista, Barbabietolo di dentro Can dei Greppi, arriva a 4 con Zola Chi che è ancora davanti, fin sul palo, Zola Chi che vince nel finale, 28,4 arrivare 1,13,6 il ragguaglio cronometrico, il triplo in serata per Sandro Miraglia, per Diego Dall'Olio al training e i colori della scuderia quiriniana, percorso di testa vincente di Zola Chi e Sandro Miraglia che rivediamo nelle immagini. Vincitore, viene via il Cuffino a 50 metri dal traguardo per respingere gli attacchi interni ed esterni portatigli da tutti gli avversari, ma Zola Chi nel finale riparte e vince. Al secondo posto Corallo Pisano e Can dei Greppi sono in strettissima foto, bisogna andare dal giudice. Quarto è Barbabietolo Lopel, la vittoria di Zola Chi, Sandro Miraglia, Diego Dall'Olio e la scuderia quiriniana.